Mi chiedo spesso, dove va tutto l'amore quando una storia finisce? Dove va a finire tutto l'amore, dato e preso? Mentre la parte più egoista di noi si butta all'avventura, alla ricerca di mondi, di altri abbracci che consolino, che fine fanno tutti i sorrisi, i baci, le parole sussurrate e le notti d'amore? Ti guardo, le tue mani strette in un bicchiere, i tuoi occhi che mi scrutano, indagano, domandano, spenti, in un sorriso forzato che non riconosco più. La sedia davanti a me mi appare vuota, tu ora sei solo il riflesso di ciò che ho amato. Chissà se ti ricordi la prima volta che ci siamo incontrati, la folla, le valigie, i nostri occhi. Quelle sensazioni le sento ancora qui nelle mie mani che tremano, nei miei occhi che infondono, sperano, che qualche cosa dentro di me scoppi e ti restituisca al mio cuore. È passato tanto tempo. Ormai le nostre valigie sono troppo pesanti. Continuiamo a trascinarci dietro troppe cose fatte che ci hanno buttati lontano da ciò che eravamo. Ora sei diventato troppo ingombrante. Le persone che hai trasportato nella nostra vita ormai serpeggiano dentro il mio stomaco, lo rosicchiano e non mi danno pace. La verità è che l'inganno è un sorriso amaro. La verità è che non hai tradito me, ma te stesso. E io non riesco più a vedere in te la forza di un uomo. Non chiedermi se ti amo. L'amore non finisce, l'amore al massimo si arrende e sceglie di allontanare chi si ama. Ti guardo. I tuoi vestiti eleganti, il tuo viso curato, i tuoi capelli fini, folti, le tue labbra carnose e la tua pelle bianca, quasi lunare. Potrei disegnare il tuo viso ad occhi chiusi. Riconoscere il tuo profumo in mezzo a milioni di altri profumi. Sei tu. Tutto mi dice che sei qui, seduto accanto a me. Tutto, tranne i tuoi occhi. Dov'è finita, amore? Quella luce, quel fuoco che ti accendeva lo sguardo. Non avevi bisogno di parole per dirmi quello che sentivi. Ora, mentre la tua bocca sembra non poter rinunciare a muoversi, io non riesco a ritrovarti in nessuna delle parole che mi dici. Mi sono persa. Tu al di sopra di tutti, tu sopra di me, e io non mi trovo più. Hai continuato a cercare te stesso dentro di me. Hai scavato nei miei occhi, nel mio cuore, nella mia mente, strappandomi pezzi di cuore e cucendomi addosso i tuoi pensieri, le tue scelte. Stregata dalla tua forza, non sono riuscita a vedere la tua enorme fragilità. Non ho più niente da offrirti ora. Guardami. Sono talmente stanca che trovo persino una logica nel tuo insano desiderio di avermi. La tua presenza è inutile ora. Non riesco nemmeno più a pensare di lasciarti entrare dentro di me. Ormai siamo lontani. Troppo. Ti amo, questo sì. Ma non sono più capace di lasciarmi amare. Ti sfioro la mano, tu stringi la mia e trattieni. Ho capito, sai? Lo dici sottovoce, a labbra socchiuse, senza guardarmi. Ti accarezzo e accolgo il tuo sguardo confuso con un sorriso. Esiste, amore, una chiave per dirsi addio? Se esiste, ti prego, dammela, oppure alzati e apri questa porta che ormai ci rinchiude in una gabbia. Consumi i miei occhi con il tuo sguardo, si arrendono le nostre parole e restiamo qui sospesi e rinchiusi in questo nostro addio. Ti chiedo spesso dove va tutto l'amore quando una storia finisce.
dove va a finire tutto l'amore dato e preso. Mentre la parte più egoista di noi si butta all'avventura, alla ricerca di altri monti, di altri abbracci che consolino. Che fine fanno tutti i sorrisi, i baci, le parole sussurrate e le notti d'amore?